Ciao a tutti ragazzi, sono Mr. M e con me da aiutare le mie riprese c'è YoungAlex92. perché conoscete in descrizione c'è il link, potete andare a cercare sul suo canale e iscriversi, cioè iscrivervi al canale di questo amico. Oggi sono qui, per la prima volta nel mio primo canale, di fare una recensione di un acquisto che ho fatto in questi giorni, Cooler Master Octane. Se puoi spostare un po' tipo la webcam che si vede, scritto Octane, vedete, è bello tutto, è fatto così insomma. Allora parliamo di una... Sì, esatto. Parliamo di una tastiera, cioè di un kit più che altro, di tastiera più mouse. Una tastiera che è a membrana, e sinceramente ancora non l'ho provato, però dopo questo, diciamo, questi dettagli tecnici, vi farò vedere anche, vi dirò soprattutto come mi sono trovato, e più o meno vi faccio vedere anche all'azione, perché questa tastiera è anche bella da vedere al buio. Abbiamo una tastiera che è a membrana, diciamo ha molti tasti, molti riguardano anche la multimedialità, come possiamo vedere qua sopra qua, se vieni verso di me, cioè come possiamo vedere qua sopra, un secondo, no. Come possiamo vedere questo qua, no, ok, qua sopra qua questi tasti, eccoli qua, scusate per la qualità ma la mia webcam non è il top dei top. Il mouse invece, questo qua è il mouse, eccolo qua, e il mouse ha diciamo 10 minuti di click, cioè 10 milioni di click, scusate, ha un'illuminazione di colori, poi ha 7 LED appunto di diversi colori che si può illuminare, però mi hanno detto che è molto difficile da coordinare con la tastiera. Ha 4 diciamo settaggi di DPI, che va da 500 a 3500. Premetto, il mouse l'ho provato, cioè nel senso l'ho provato tutto in mano. Per me che ho una mano molto pesante, se non sapete cosa vuol dire questi termini, Google è un vostro amico, questo vi può sembrare un po' leggero, può darvi un po' fastidio, ma comunque agli inizi subito si passa tutto. Poi l'optical è una Vago 3050, quindi più o meno siamo là. Certo, il frutto di tutto il kit non è tanto il mouse, ma è la tastiera, quella vera e propria, la protagonista vera e propria. Ora, per chi non sa come si apre questo pacco, facciamo anche un unboxing. Andiamo. Qua si apre, magari non rompiamo. L'ho comprata, ripeto, l'ho comprata su Amazon, trovate il link in descrizione. Voglio anche dire che io non, diciamo, Cooler Master non mi ha pagato per fare il video. Diciamo che in scatola. Allora, vediamo i tasti. Da come potete vedere i tasti non fanno tanto rumore. Se senti questo rumore è perché c'è una carta sopra. Però, ecco qua. È piacevole toccare i tasti. Non ha una sensazione di... più che altro sono gommati i tasti. Il layout è italiano, perché c'è anche la versione, diciamo, non italiana, ma l'ho preso italiana, che sti cazzi chiamano in Italia. Ecco il mouse, ops, ecco il mouse, dicevo, è molto leggero, veramente leggerissimo, magari per chi usa, diciamo, sensibilità alta nei giochi di FPS, faccio un esempio, dove il mouse deve essere più leggero e, diciamo, veloce, questo fa a caso vostro. Vediamo la silenziosità del mouse. Allora il mouse si presenta così, abbiamo qua, aspetta mi muovo io, qua abbiamo 2 tasti, ragazzi per ora non so cosa sono questi tasti, ma penso per regolare i DPI. Poi abbiamo altri 2 tasti qua, sempre per settare i DPI, e basta. Vediamo, la rotella si illumina, la rotella è una pecca, perché è uno scrolling un po' lentino, però tutto sommato buono. Andiamo alla silenziosità. Buono,
non dà particolarmente fastidio. Pesa davvero nulla. Più che altro, il filo, per me, che magari ho un Storm Inferno e un paio di Logitech, il filo che è USB, voglio ricordare, USB 2.0, non è plastica, non è intrecciato, quindi diciamo si tendono molto spesso a rompersi facilmente, quindi state molto attenti perché potreste comunque rompere queste cose. Pensavo che questo si chiudeva, e invece non è vero un cazzo, non si chiudono. Però, esatto, però da come vedo è molto buono. Vediamo questo gatto, sì. Ok, in questi giorni, quando pubblico il video vedete anche la tastiera di notte, perché questa tastiera, come ho detto prima, vabbè, nel caso non l'ho detto, si illumina, fa di 7 colori diversi, il bianco, il blu, l'azzurro, il giallo, il verde e il rosso. Sono sullo scatolo scritto. Non so se c'è scritto. Eccolo qua, sì. Se metti un fuoco. Eccolo qua. Questi sono i colori, che però non si guarda un'altra cosa. Ecco qua, questi sono i colori. Cosa si vede? Io sinceramente per quello che ho pagato ve lo consiglio, perché comunque io ho pagato 48 euro da Amazon, sono stati puntualissimi, il servizio Amazon è davvero molto efficiente, è il migliore che ci sia, perché non ho mai comprato su eBay o ad altri siti, quindi non voglio dire che Amazon è il migliore di tutti gli altri siti, però io mi ci trovo davvero molto bene. È compatibile con XP, Vista, Windows 7 e Windows 8, quindi sti cazzi, cioè avete un po' tutto la compatibilità con questo sistema operativo. La proverò, ragazzi, soprattutto su Linux. Questa qua la proverò su Linux. Sapete che io nel mio canale raramente trovate robe di gaming, questo è un mio kit da gaming, perché comunque anche io sono un videogiocatore, anche se nel mio canale si parla solo di Linux e tutorial. Niente, spero di aver detto tutto, ci vediamo al prossimo video. Io voglio ringraziare tantissimo il mio collaboratore di camera, anche se non ha parlato, non ha detto nulla, però vabbè, sti cazzi, metti il link in descrizione, faccio un po' di pubblicità, mi dai i big money e a posto. Sì, vabbè, certo, sì. Ok. Noi vi salutiamo da Mr. 3M E degli Young 92. è tutto, ragazzi. Se il video vi è piaciuto o volete sapere altri dettagli tecnici specifici, scusate, in descrizione troverete il link di Amazon, il link della pagina di Regular Master, e se volete mi fate le domande nei commenti. Ciao a tutti. Ciao a tutti, ragazzi, sono Mr. M ed eccoci la tastiera al buio. Come ho detto nel video precedente, vediamo la tastiera di sera. Vedete che ora sono l'una, è davvero molto piacevole vedere la tastiera, e vi faccio vedere anche i colori, che grazie a questo tasto qua possiamo cambiare. Ecco qua abbiamo cambiato, vediamo come si spegne. Faccio vedere tutti i colori, eccoli qua, al posto. Oppure possiamo fare Fan più questo tasto per avere una sorta di pulsazione di cambiare di tutti e 7 i colori che cambiano. Poi se premiamo Fn, cioè Fn più il tasto Windows, ok, non mi si apre più il tasto di Windows. Ok, ora riattiviamo. Ok, ora faccio ora, si vede, però voi non vedete nel video perché sto guardando la tastiera. Abbiamo qua scusate, qua, ecco qua dove c'è il mio dito, qua c'è scritto che è attivato il block numero.
Infatti, se attivo il block caps, e se attivo il win locks di prima si accende anche qua. Ora accende il mouse. Il mouse, come ho capito ragazzi, questo tasto qua sopra, quindi vicino alla rotellina, permette di settare gli DPI, mentre questo qua per cambiare colore al mouse, come potete vedere. Sono tutti i colori che c'ha il mouse, cioè la tastiera, scusate. Ragazzi, io vi lascio con questa panoramica della mia tastiera. Nulla, spero che almeno la recensione, anche se ripeto non sono molto bravo a recensire gli oggetti, spero vi sia piaciuto. Ci vediamo al prossimo video ragazzi, vi ringrazio per la vostra attenzione, alla prossima, ciao!